Mio padre è morto partigiano a 18 anni, fucilato nel nord, manco so dove. Perciò non l'ho mai visto. So com'era da quello che mia madre mi diceva. Giocava nella Roma Primavera. Mo l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato 2 o 3 notti fa, m'è parso di svegliarmi all'improvviso e di vederlo come fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spanneva una luce come un cero. Ammazza come dormi, m'ha strillato. Era proprio lui, ne so sicuro. Lo stesso della foto che mia madre c'aveva sul comò dietro una fronda di palma tutta secca, benedetta. Un ragazzino che ride in camiciola col fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome sognavo i sogni miei, per la sorpresa gli ho chiesto: ma chi sei? Su tuo padre, mi ha detto lui ridendo. Forse che te vergogni alla tua età da chiamarmi col nome di papà? No papà, te chiamo come mi hai detto. Mi fa ridere vederti al naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto, che vuoi sapere? Non mi posso lamentare. Non sono un signore, 32 anni, davanti c'è una vita. Ancora non è chiusa la partita. Lo sai, da quando mamma si è sposata con mio padre, che invece è il mio patrigno, credo 7 anni dopo la tua morte. A ste parole ho visto che stringeva un poco l'occhi, come quando si sta al sole troppo forte. Scusa papà, credevo lo sapessi. Ma lui ridendo senza farci caso, spavardo, spensierato, mi ha risposto: ma che ne so di quello che è successo? Io sono rimasto come vollassato. Quando giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre e l'abbracciavo. Giocavo con la vita e non volevo. Coi fascisti però non ci giocavo. Io sparavo. Poi mi ha toccato i piedi dentro al letto e ha fatto un cenno come da di: sei alto. E dimmi, dice prima d'andar via, che ne hai fatto della vita che t'ho dato, giocando con la mia? Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato, sto gran paese l'avete trasformato, l'uomo nuovo è nato o non è nato? In qualche modo ci avete vendicato? E rideva con gli occhi, coi capelli, sembrava quasi lo facesse apposta. Mi sfotteva, capito? Quel puzzone rideva e aspettava la risposta. Ma tu che vuoi con tutte ste domande? Ma perché se mi padre t'approfitti? Tu mi dai rispettare, io sono più grande. E vabbè, adesso accampi i diritti perché sei partigiano fucilato. Ma se mi fai svegliare io ti rispondo, ma basta solo che mi ripiglio fiato. Certo che la vita è migliorata. Abbiamo fatto pure l'avanzata. Travolgente, hanno scritto sui giornali. È meglio così, me fa. Si vede che è servito. Vedi, quando mi hanno fucilato non ho strillato le frasi degli eroi. Pensavo a voi, che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita pure che io perdevo il primo tempo. No, un momento papà, ti spiego meglio. Non è che avremo proprio già risorto nella misura in cui ci sta il risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre che stava a pettinarsi nello specchio si rivolta, mi fissa e mi domanda: ma insomma, adesso il popolo comanna. Qui sono zompato sul letto, con una mano mi reggevo le mutande, con l'altra cercava di toccarlo e non potevo. Allora gli ho parlato perché mi aveva preso come una malinconia e non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. Sei ragazzo, papà, come ti spiego, non puoi capire come cambia il mondo. Ci vuole tempo e il tempo se li mangi i sogni nostri. Io sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene io l'accetto. Siamo contenti se la Roma segna. I compagni sono tanti, i sordi pochi e non ci sta più tempo per i giochi. Ma sono sempre quelli che ti strappano le penne. Ma tu non puoi capire, papà. Sei minorenne, se eri vivo ti davano 30 anni. Meglio che torni da dove sei venuto, perché quelli che t'hanno fucilato, proprio quelli lì, qui, ti fanno morire tutti i giorni. Lascia perdere, papà. Qui non è aria. Siamo cresciuti, non siamo più bambini. Torna a giocare con altri ragazzini che hanno fatto come hai fatto tu. Noi siamo seri e non giochiamo più. A sto punto mio padre si è stufato, ha fatto 2 spallucce e un saluto, si è rimesso in saccoccia la sua gloria e voltando le spalle se n'è andato, ripetendo nel vento la sua storia. Ma che ne so di quello che è successo? Io sono rimasto come follassato. Quando giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre e l'abbracciavo. Giocavo con la vita
e non volevo. Coi fascisti però io non ci giocavo. Io sparavo, sparavo, sparavo.